Benvenuti a tutti nella parte 9 della riparazione del motore. Ho preso la decisione che taglieremo col flessibile l'asta perché tanto un pezzettino che uscirà ci servirà lo stesso. Però c'è un altro problema perché la cordicella del motore, adesso vabbè provando l'ho ingolfato ovviamente, quindi sto aspettando, quando lo tiro rimane fuori e l'ho già smontato così ma non è cambiato niente, l'ho pulito, oliato e ingrassato tutto ma non va ancora. Consigliatemi cosa fare. Adesso vado a prendere il flessibile e la tagliamo. Ragazzi, sta andando tutto male, la corda si è bloccata così, la frizione è troppo grande per questo, quindi questo va cambiato, l'ho già tagliato, guarda, lasciate stare. Adesso smonto ancora questo robo qua, poi basta, ragazzi. Ragazzi, ho svitato una vite di dentro e ora va, non l'ho ingolfato, ma si era solo bloccata la corda, si è bloccata una roba di dentro e non lo faceva girare. Adesso l'unica cosa che c'è da fare è sostituire questa campana con una che vada bene con questa. Quindi vado dal meccanico e riporto la frizione e vi faccio vedere che mi serve una campana grande così. Poi l'avvito e ci dovrebbe stare, dopodiché potremo iniziare il progetto. Come avrete sentito, il motore è partito, però la frizione non va bene, quindi dobbiamo sostituire la campana. Ragazzi, mi dispiace, il video finisce qui, però ci sarà l'ultima parte che sarà la prossima. Ragazzi, video velocissimo, ho scoperto che il motore su quella bici lì gialla non ci sta, quindi dovremo riparare questa qua che ho trovato in discarica e ci mettiamo il motore su lì. E se quella lì non va bene dobbiamo trovare un'altra bici, oppure usiamo la Rock Rider ma è un pochino più difficile.